Non raccontare al tuo ragazzo una storia in una stessa balazza e che si spruzza stasera Scusami, scusami Lello, ma che stai facendo? Ma cosa? C'è una spruzzata che non raccontava, la tua ragazza era spruzzata? Una grande, una grande... Mi stai da lessi che l'hai fatta l'ultima... L'ho fatta pure io, ma non è così Ormai non si può cancellare Non raccontare al tuo ragazzo che adesso ti dà un metà il prezzo Il profumo, mamma mia, non si balla Ragazzi, un bacio forte forte da Daniele De Martino Un bacio pennello parfum E Daniele Pappam, è spruzzata